Ciao, questo è il secondo video. Questi video sono tutti sulle basi del disegno, quindi sono tutti concetti di base. Ehm, Chi trova i video, diciamo, io li ho numerati, li sto numerando, quindi chi trova il secondo o in futuro il terzo, vi consiglio di andarsi a vedere dal primo perché sono tutti concatenati. È un percorso che vorrebbe in qualche modo trattare tutti gli argomenti che io ritengo più utili per intraprendere un percorso per imparare a disegnare o poi anche poi per rappresentare la figura, visto che il canale è basato molto sull'anatomia artistica, sulla figura, la struttura, eccetera. Un argomento una domanda, ad esempio, che mi hanno sempre fatto, cioè che da tanto tempo mi fanno, che spesso capita, che mi fanno è proprio, sì, studiare, esercitarsi va bene, ma come? Devo guardare una cosa piuttosto che un'altra, in che modo devo iniziare? Spesso autodidatti o persone che iniziano un percorso e imparano da soli hanno appunto questo problema. È una delle domande che mi fanno più spesso. Quindi questi video vorrebbero in qualche modo intraprendere questo percorso. Nel video precedente abbiamo parlato del forma e percezione, quindi l'importanza di capire com'è e analizzare meglio la forma, non semplicemente guardarla, perché guardare non vuol dire capire, non sempre vuol dire capire, quindi l'importanza e la consapevolezza che bisogna guardare in una maniera un pochino dove si analizza un po' meglio la forma, eccetera. Quindi nei prossimi video, questo è il primo, si parlerà degli strumenti per rappresentare gli oggetti, quello che si guarda, ehm, appunto gli strumenti per gestire la forma e rappresentarla con un metodo che si avvicina il più possibile a com'è nella realtà. Il primo strumento, io li chiamo così strumenti per dare un po' l'idea di qualcosa che è utile appunto per realizzare quello che vogliamo. Lo primo strumento è sicuramente è la prospettiva. Io prendo sempre la prospettiva come primo strumento perché tutto il resto, quindi esempio le misurazioni, comunque poi verranno in qualche modo, bisognerà gestirle anche tenendo conto della prospettiva, quindi tutto quello che viene dopo è comunque soggetto alla prospettiva, perché la prospettiva è nient'altro che un metodo di geometria descrittiva per cercare in qualche modo di rappresentare lo spazio tridimensionale in un supporto bidimensionale. In parole povere, cercare di rappresentare sul foglio le cose come le vediamo con l'occhio realmente. Vorrei precisare, così per correttezza, che ovviamente l'occhio non vede come allo stesso modo con cui noi andiamo a rappresentare gli oggetti utilizzando le regole della prospettiva, perché la prospettiva prende comunque, si rifà a linee dritte, quindi invece l'occhio, essendo che la retina è curva, le linee le percepisce in parte curve, quindi non è proprio una rappresentazione così eh, perfettamente reale di come vede l'occhio, però si avvicina molto a come l'occhio vede gli oggetti realmente, quindi è un validissimo strumento per rappresentare la realtà che noi osserviamo. eh, quindi magari un po' sottovalutata spesso da chi inizia a disegnare, ma è molto molto importante. Negli esempi che io vado a realizzare non faccio prospettive, è presto per parlare di prospettiva, regole di prospettiva, però per chi non si è mai avvicinato a questo argomento può essere utile iniziare a capire gli effetti della prospettiva sugli oggetti. Ad esempio, se noi andiamo a disegnare un binario del treno dall'alto, avrà una forma, se lo guardiamo di scorcio, quindi in un'altra angolazione, come tutti avranno visto, tenderà a stringersi e quindi a cambiare proprio la sua forma.
Se noi andiamo a disegnare un rettangolo e lo dividiamo a metà, sarà simmetrico, comunque le due parti sono uguali. Se noi andiamo a disegnarlo in prospettiva, quindi di scorcio, le due metà sembrano quella più vicino a noi più grande e quella più lontana a noi più piccola. Questo esempio in realtà di base è fatto proprio per in qualche modo far capire che la prospettiva è molto, molto importante anche per disegnare la figura. Se noi ad esempio disegniamo una bocca, frontalmente avrà questa forma, quindi per tutte le persone che poi alla fine gli interessa anche l'anatomia artistica o il disegno della figura, la prospettiva è molto molto importante, come in questo esempio cerco di far capire. La bocca frontalmente sarà simmetrica e avrà questa forma. Quando noi andiamo a guardarla con un'angolazione diversa o la testa fa una rotazione, quindi noi la guardiamo, la testa di chi abbiamo davanti ruota, noi la bocca la vedremo con una forma diversa perché la guardiamo da un'angolazione diversa e quindi anche la bocca sembra più grande, diciamo la prima parte sembra più grande e la parte più lontana da noi sembra più piccola. Infatti poi farò anche notare, metterò anche il rettangolo come ho fatto nell'esempio prima. Quindi è molto importante studiare la prospettiva, imparare la prospettiva è essenziale per rappresentare gli oggetti più simili a come li vediamo poi nella realtà. Ovviamente si può studiare e anche approfondire, ma almeno studiare i concetti base o comunque imparare i concetti base proprio per avere gli elementi necessari poi per rappresentare le forme degli oggetti simili a come li vediamo. Qua adesso segno soltanto appunto che le parti sono uguali, eccetera. Qua invece sono diverse. Il video praticamente è finito. Nel frattempo che finisco l'esempio, tanto volevo ringraziare le persone che si iscrivono al canale, se volete condividere i video, vi ringrazio e appunto grazie a tutte le persone che si sono iscritte in questi, diciamo, pochi giorni che ho aperto il canale e ciao ciao!